Sta a sentire. Ehi, senti, Mikey. Ci trovi carine? E allora? E allora? Non vorresti stare con due belle ragazze invece che intrappolato qui dentro da solo? Oh, cazzo. Forza, Mikey! Abbiamo tutti paura. Avanti, porta il tuo maledetto culo fuori da quel vetro! Muoviti! Ok! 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 Devi alzare la voce con questi ragazzi. Ehi, figliola! Figliola, ascoltami! Salta, forza, salta! Coraggio, bella! Coraggio, alza! Allontanati da qui! C'è la benzina sotto l'autobus! Signora, legga fuori di là! Pensate a lei, non voglio altri problemi! Stai bene! Grace, mi vedi? Devi staccare la corrente. Io che mi capisco. Stacca la corrente! Con i fulmini, che fai? Che fai? Vai sotto un albero? No, mai! Tu, tu te ne ritorni dentro la macchina. Giusto? Che... Le ruote sono... di gomma. Che cosa? Gomma! Che cosa dici? Che stai facendo? Che stai facendo? No, ferma! Che stai facendo? Che fai? No! Che stai facendo? Non ce ne fare! Non ce ne fare! No! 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 Stacca! Stacca la corrente! Togli la corrente! Togli la corrente! Non c'è nessuno che guarda i monito! Oh mio Dio! Norman! Norman e George! È vivo! Staccate la corrente! Presto! Qua giù! Presto! Forza! Sì! Guarda! Mikey, vai! Vai, vai, vai! No, no! Dove vuoi andare? Devi farcela! Resiste! Stacca la corrente! Su, dai, Presto! Stacca la! Togliete la corrente! No, no, no! Devi staccare la corrente! Non posso! Si fermerebbero i ventilatori di scarico e... Ma sono su un circuito diverso! E tu, chi diavolo sei? Mikey, vai! Vai! Vai, Mikey! Vai, Mikey! Forza, forza, Tanda, Mikey! Mikey, non schizzare, non schizzare! Se non staccate la corrente è morta. Forza, forza, forza! E tu, forza, tanda! È qui! Corazzo! Togliete quella corrente maledetta! Forza! Staccate la corrente! Staccate la corrente! Staccate la corrente! Grazie a tutti.